Ciao a tutti, benvenuti a questo nuovo video tutorial. Oggi vediamo la canzone dei Pinguini Tattici Nucleari portata a Sanremo 2020, Ringo Starr. Prima di partire, come sempre, vi ricordo di iscrivervi al canale, lasciare un bel like e che in descrizione trovate il link per scaricare Spartito ed MP3. Ok, vediamo questo pezzo diventato molto famoso dopo Sanremo 2020, un brano molto semplice, bisogna fare solo attenzione un po' al ritmo e a un paio di accordi, ma niente di complicato, quindi lo potete fare anche se suonate il pianoforte da molto poco. Siamo in Sol maggiore, quindi Sol Si Re, e tutto gira intorno a questi accordi, quindi Sol, Re basso Fa diesis, quindi Re Fa La, basso Fa diesis, Mi minore settima, quindi Mi Sol Si con la settima, Re, quindi, Ripasso Sol, Re basso Fa diesis, Mi settima, Do maggiore, Do Mi Sol, Sol maggiore ancora, Sol Si Re. Non ci sono altri accordi fino al ritornello. La cosa un pochino più complicata che vi dicevo è il ritmo. Dovete memorizzare questo ritmo. Fa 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 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 1, 2, 3 1, 2, 3, 4 1, 2, 3 Ok? Ve lo rifaccio più lentamente, fate attenzione 3, 4, so 1, 2, 3 Re, basso, fa, diesis, mi, settima Sol, 1 Pausa Tutta la battuta di pausa Do maggiore Do, 1, 1 Do, 1, Sol Occhio eh? C'è il salto qui Quindi rifacciamo Do, 1, 3 1, 2, 3, 4 Do, 1 Do, 1, Sol Ok? Fate attenzione che c'è una piccola variazione durante la strofa Perché invece di fare Re maggiore basso fa Rimane proprio sul Sol Quindi Sol, 1, 1 Fa diesis Mi suona strano ma è così Sol, 1, 1 Vedete che la posizione della mano destra rimane sempre la stessa Si, Re, Sol Mi sposto col basso Sol, 1, 1, Fa diesis, Mi E qua è sempre uguale Poi sempre Do, 1, 1, Do, 1, Sol Ok? Niente di complicato Andiamo a vedere invece il ritornello, il chorus Gli accordi sono Do maggiore Re Qui ho messo Re 5 Cioè significa che non è né Re maggiore né Re minore Dovrebbe essere Re maggiore Però lo fanno i power delle chitarre E chi è chitarrista capisce Quindi io eviterei proprio il Fa diesis Quindi Re, La, Re Quindi mi minore Quindi Do, 1, 1 Vedete che la ritmica è sempre uguale 1, 2, 3 L'unica differenza è che devo tenere giù l'accordo che anticipo Fate attenzione 1, 2, 3 1, 1 Vedete che rimane giù 3, 1, 1 1, 2, 3, Re maggiore La minore 2, 3, 4 Riparto 2, 3, Re, 1, Mi Rimane giù 1, 1, Mi, 1, Re 1, 2, 3, Re, La minore Do, 1, Re, Mi Quindi fare i stacchi come nella strofa 1, 2, 3, Re, La 1, 2, 3 Riparto con il tornello 1, 2, 3, Re, Mi 2, 3, Mi, 1, 2, 3, Re 1, 2, 3, Re, La Ok? Niente di complicato Vi auguro buon divertimento Buona suonata Ora ve lo faccio tutto integrale Ciao! 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 5, 6, 6, 7, 7, 8, 8, 9, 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 10, 9, 9, 9, 10, 9, 9, 10, 9, 9, 10, 9, 9, 10, 9, 10, 9, 10, 9, 10, 9, 10, 9, 10, 9, 10, 9, 10 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.